partiti 96, soltanto 46 giungeranno al traguardo. Fra questi, Serse Coppi, che qui vediamo dietro a Corrieri movimentare la corsa. L'elicottero permette di seguire in panoramica la risposta del gruppo alla sveglia suonata dai due. Si procede a oltre 40 all'ora anche sul ponte che scavalca il fiume. È stato chiesto a Bartali, vincerai il Giro di Francia? Gino ha risposto così. Evidentemente è di buon umore. Fausto Coppi invece è chiuso in un riserbo che confina con la tristezza. Poco prima di Acqui c'è chi ha dedicato a Gino il suo evviva. E Gino ha risposto subito, scappando con altri dopo il rifornimento. Soltanto tre sono rimasti alla ruota di Gino, Pettinati, Astrua e Roma. Poi i tre diventeranno due, essendosi staccato Pettinati, vinto dalla fatica. Coppi, che inseguiva vigorosamente Commagni, si è rimesso da poco in sella dopo una foratura. Fra poco riprenderà i compagni di squadra che lo attendono. Lo attende soprattutto Serse, il fratello che pone nella sua opera di gregario la dedizione di uno smisurato affetto. Ma Gino è ormai irraggiungibile. Il terzetto perduto Roma è raggiunto da Vincenzo Rossello e Fornara è divenuto quartetto. E sulla pista del velodromo Bartali, con spunto irresistibile, è primo davanti a Fornara, Rossello e Astrua. Era da 12 anni che Gino non vinceva il Giro del Piemonte. Più che giusto che gli ammiratori lo portino in trionfo. Ma anche la gioia di Gino sarà presto velata di mestizia. Una caduta in città che non gli aveva impedito di giungere al traguardo ha ucciso Serse Coppi per sopravvenuta emorragia cerebrale. Per Fausto uno schianto. Forse non correrà più. Di fronte alla salma del fratello sembra la statua del dolore. Unanime il cordoglio degli sportivi. Tutti volevano bene a Serse il buono. Attorno alla bara la sorella in lacrime. E Fausto che rievoca. Una grande giornata in terra di Francia, 2 anni fa. Serse vittorioso nella classica Parigi-Roubaix. Forse lo ha deciso il ricordo di quel frenetico abbraccio di fratello a fratello. Fausto correrà il Giro di Francia, nel nome di Serse.